Buongiorno a tutti, buongiorno a tutte. Oggi realizzeremo insieme questa copertina da culla o da passeggino. È un po' particolare, ho voluto fare una copertina un po' diversa dal solito, fatta da questa mattonella con questo fiore centrale morbido, a petali morbidi, quindi una cosa un po' geometrica, ma comunque carina ed effetto. Per realizzarla avremo bisogno di lana media, di uno spessore medio. Io vi lascerò in descrizione il link della lana che utilizzo. Sicuramente avrete bisogno del giallo, del bianco e dei colori di contrasto. In questo caso io ho fatto due tipologie di azzurro e due grigio scuro, però ognuno può scegliere il colore che preferisce. Vi ricordo di iscrivervi al canale per non perdere neanche un tutorial o un video e inoltre vi lascerò in descrizione anche il link per chi volesse al mio shop dove troverete dei prodotti per sostenere il canale. Iniziamo subito. Eccoci, allora iniziamo facendo il nostro cappietto e con l'uncinetto 5, quindi un uncinetto abbastanza grosso, partiamo col fare 5 catenelle. Quindi 1, 2, 3, 4, 5. Ora entriamo nella prima catenella fatta e chiudiamo con una maglia bassissima. Dopodiché facciamo 2 catenelle e facciamo 15 mezze maglie alte dentro al buco che abbiamo creato. Mentre faccio queste mezze maglie alte mi porto dietro il codino di avviamento del lavoro, in modo che lo fermiamo già mentre lavoriamo e dopo basterà tagliarlo. Quindi abbiamo fatto 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, prendo un po' di filo, 10, 11, se vedete che non ci state tirate un po', 12, 13, 14 e 15 e vado a chiudere con una maglia bassissima nella seconda catenella fatta e poi tiro. Ora facciamo un giro solo di aumenti, quindi facciamo le nostre 2 catenelle di avviamento che sostituiscono la prima mezza maglia alta. Nella stessa asola facciamo un'altra mezza maglia alta, quindi dovremo fare 2 mezze maglie alte dentro ciascun punto. In questo modo facciamo in ogni punto un aumento. Continuiamo così per tutto il giro. Ok, sono arrivata alla fine del giro, chiudo con una maglia bassissima nella seconda catenella realizzata all'inizio e questo è il nostro centro. Adesso inizio con un giro alternato di aumenti, quindi faccio 2 catenelle che mi sostituiscono la prima mezza maglia alta, un'altra mezza maglia alta nello stesso punto, poi vado a fare una mezza maglia alta nel punto seguente, che quindi è un punto normale, e 2 mezze maglie alte in quello successivo ancora, che quindi è il mio aumento. E alterniamo per tutto il giro punti realizzati con una sola mezza maglia alta e aumenti, quindi 2 mezze maglie alte nello stesso punto. Quindi 2, qua una mezza maglia alta, in quello successivo faccio l'aumento, quindi 2 mezze maglie alte, di nuovo una mezza maglia alta e in quello successivo aumento, quindi 2 mezze maglie alte nello stesso punto. Procedo alternando questi 2 punti lungo tutto il giro. Ok, sono arrivata alla fine, chiudo con una maglia bassissima
nella seconda catenella che ho realizzato e siamo al nostro terzo giro. Quindi iniziamo il quarto, facciamo 2 catenelle, sostanzialmente dovrò ripetere lo stesso pattern di prima, ma invece che alternare un aumento a una mezza maglia alta, alternerò un aumento a 2 mezze maglie alte. Quindi ho fatto la prima, vado a fare un'altra mezza maglia alta nella maglia successiva e poi faccio il mio aumento, quindi 2 mezze maglie alte dentro la stessa maglia. Dopodiché faccio una mezza maglia alta nel punto successivo, un'altra mezza maglia alta nel punto successivo e in quello successivo vado a fare un aumento, quindi 2 mezze maglie alte nello stesso punto e continuo alternando 2 mezze maglie singole a un aumento, quindi 2 mezze maglie nello stesso punto per tutto il giro. Quindi vado avanti in questo modo. Eccoci qua, sono arrivata alla fine, chiudo il mio giro con una maglia bassissima nella seconda catenella realizzata. Quindi iniziamo l'ultimo giro del nostro centro. Il principio è sempre lo stesso, quindi prima abbiamo fatto una mezza maglia alta che intervallava un aumento. Nel secondo step abbiamo fatto 2 mezze maglie alte che intervallavano un aumento, adesso ne dovremo fare 3, quindi 1, 2, 3 mezze maglie alte, aumento, quindi 2 mezze maglie alte nello stesso punto, 1, 2, 3 mezze maglie alte singole e aumento, quindi 2 mezze maglie alte nello stesso punto. Alterno questo aumento e queste 3 mezze maglie alte per tutto il giro e questo sarà l'ultimo giro per il nostro centro, dopodiché passeremo a fare i petali. Ok, sono arrivata alla fine, chiudo con una maglia bassissima nelle 2 catenelle, dopodiché prendo le mie forbicine, taglio il filo e chiudo con un'ultima maglia bassissima e abbiamo realizzato il centro del nostro fiore. Ora andremo a fare i petali. Ok, allora per fare i petali mi aggancio in questo modo e faccio passare l'altro colore attraverso la prima asolina. In realtà il primo giro seguirà un pattern simile a quello che abbiamo appena realizzato. Quindi mi raccomando, attaccate il filo dal lato, diciamo, giusto del lavoro, quindi non dal retro, in modo che poi la mattonella sia tutta dal lato giusto. Stavo dicendo, inizieremo il giro in modo molto simile all'ultimo, quindi abbiamo fatto 3 mezze maglie alte intervallate da un aumento. In questo giro andremo a fare 4 mezze maglie alte intervallate da un aumento, quindi facciamo 4 mezze maglie alte, ci portiamo dentro anche i codini in modo che poi dobbiamo solo tagliarli, ok, e poi facciamo un aumento, quindi 2 mezze maglie alte nello stesso punto, di nuovo 4 mezze maglie alte, 2, 3, 4 e un aumento, quindi 2 mezze maglie alte nello stesso punto. Procediamo con questo alternare 4 mezze maglie alte e aumento per tutto il giro. Ok, siamo arrivati alla fine, chiudo con una maglia bassissima nella seconda catenella. Ok, ora inizia la parte un po' più difficile, in cui bisogna seguire bene il pattern, quindi dovremo ripetere per 7 volte una combinazione di maglie.
facciamo una catenella e facciamo una, 2 maglie basse. Dopodiché faremo 2 mezze maglie alte, quindi una mezza maglia alta e un'altra mezza maglia alta, 2 maglie alte, quindi una, 2 maglie alte, un aumento fatto con maglie alte, quindi 2 maglie alte nello stesso punto, 1, 2, e poi torniamo indietro con la sequenza, quindi 2 maglie alte, 2 mezze maglie alte e alla fine, invece che fare 2 maglie basse come all'inizio, ne faremo solo una. Questo perché se l'ultima della nostra sequenza è una sola maglia bassa e l'inizio della sequenza successiva sono 2 maglie basse, noi avremo un numero dispari, che è quello che vogliamo, di 3 maglie basse. Quindi iniziamo la seconda sequenza con 2 maglie basse. Quindi tra i due, diciamo, allargamenti di petali ci sono 3 maglie basse. Quindi abbiamo fatto le nostre 2 maglie basse, 2 mezze maglie alte, 1, 2, 2 maglie alte, un aumento di maglie alte, quindi 2 maglie alte nello stesso punto, e torniamo indietro con lo schema, quindi 2 maglie alte, 2 mezze maglie alte e una maglia bassa. Faccio vedere ancora una volta lo schema, quindi la sequenza, e poi andremo avanti fino alla fine del giro con queste sequenze. Quindi 2 maglie basse, 2 mezze maglie alte, 2 maglie alte, 2 maglie alte, un aumento di maglie alte, quindi 2 maglie alte nello stesso punto, e torniamo indietro, quindi 2 maglie alte, 2 mezze maglie alte, e una maglia bassa. Ricomincio con le 2 maglie basse della sequenza e vado avanti in questo modo per tutta la riga. Ok, una volta finito questo giro dobbiamo fare un'altra sequenza che partirà con 2 maglie basse, quindi faccio rivedere l'avvio, quindi faccio una catenella che mi sostituisce la prima maglia bassa e un'altra maglia bassa. Dopodiché faccio 4 mezze maglie alte, quindi 4, esatto, 1, 2, 3 e 4, e mi trovo, diciamo, sopra alla V di aumento. Ora faccio un altro aumento con maglie alte nella prima, diciamo, maglia alta della V sottostante. Quindi qua faccio un aumento di maglie alte e dopodiché faccio di nuovo 4 mezze maglie alte, quindi 1, 2, 3 e 4, e di nuovo 2 maglie basse, 1, 2, riparto con la sequenza, 2 maglie basse, 1, 2, 4 mezze maglie alte, 1, 2, 3 e 4, mi trovo sopra la V di aumento precedente, nella prima maglia alta dell'aumento faccio un altro aumento di maglie alte,
quindi 2 maglie alte nello stesso punto. Dopodiché di nuovo 4 mezze maglie alte, 2, 3, 4 e 2 maglie basse, 1, 2. Faccio vedere la sequenza ancora un'ultima volta e poi sarà la stessa sequenza per tutto il giro. Quindi 2 maglie basse, 2, 4 mezze maglie alte, 1, 2, 3 e 4. Mi trovo sopra l'V di aumento del giro precedente. Nella prima maglia alta dell'V di aumento faccio un altro aumento, quindi 2 maglie alte nello stesso punto. E poi di nuovo 4 mezze maglie alte, 3 e 4 e 2 maglie basse, 1, 2. Continuo in questo modo per tutto il giro. Sono arrivata alla fine del giro, chiudo con una maglia bassissima nella prima catenella. Quindi come vedete, allargando un po', si sta creando il nostro fiore. Ok. La prossima riga è l'ultima per quanto riguarda i petali, poi inizieremo a fare il giro per rendere il fiore quadrato. Quindi in questo giro facciamo una maglia bassissima, che in questo caso viene sostituita dalla prima catenella, una maglia bassa, dopodiché 2 mezze maglie alte, 1, 2, 3 maglie alte, quindi 1, 2, 3, un aumento, 1 e 2. Dopodiché torniamo indietro, 3 maglie alte, 2 mezze, e una maglia bassa. Quindi finendo con una maglia bassa e iniziando con una maglia bassissima e una maglia bassa, avremo al centro dei petali uno spazio formato da una maglia bassissima contornata, quindi da una parte e dall'altra, da una maglia bassa. Quindi un'alternanza di maglia bassa e maglia bassissima, però in numero dispari perché saranno un blocco di 3. Quindi iniziamo la seconda sezione con una maglia bassissima e una maglia bassa. Si ricomincia con 2 mezze maglie alte, 3 maglie alte, un aumento di maglie alte, quindi 2 maglie alte nello stesso punto, e si torna indietro, quindi 3 maglie alte, 2 mezze maglie alte e una maglia bassa. Incominciamo l'altra sequenza, ve lo faccio vedere ancora una volta, con una maglia bassissima, una maglia bassa, 2 mezze maglie alte, 3 maglie alte, un aumento di maglie alte, quindi 2 maglie alte nello stesso punto, 3 maglie alte, due mezze maglie alte,
e una maglia bassa. Vedete, in questo modo si formano bene i nostri petali, con questo petalo un po' morbido, appunto, che è quello che volevo realizzare con questo pattern. Andiamo avanti così per tutta la riga. Ok, sono arrivata alla fine, chiudo con una maglia bassissima, taglio il filo e chiudo il lavoro con un'altra maglia bassissima. Ok, tiro bene. Ok, abbiamo fatto il nostro fiore. Adesso qua è tutto un po' da allargare. Eccoci qua. Ok, adesso iniziamo a trasformare il fiore in un quadrato in modo da poter fare la mattonella. Prendo il filo bianco. Ok, ho fatto il mio cappietto col bianco, punto l'uncinetto esattamente nella metà del petalo, ok? E mi porto dentro il mio filo bianco. Faccio 4 catenelle che mi andranno a sostituire la prima maglia altissima, dopodiché faccio un'altra maglia altissima nel punto successivo. Quindi carico il filo 2 volte, entro nel punto successivo, tiro fuori, passo attraverso 2, carico, passo attraverso 2, carico, passo attraverso le altre 2. Dopodiché facciamo una maglia alta, come sempre mi porto dietro il codino del lavoro in modo da fissarlo mentre lavoro. Quindi, e dopo la maglia alta facciamo una mezza maglia alta. Dopodiché facciamo 8 maglie basse. Quindi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 e 8. Una mezza maglia alta, una maglia alta, quindi stiamo andando a rialzarci, e 3 maglie altissime. Quindi carico il filo 2 volte, ne faccio scivolare 2, poi altre 2 e poi altre 2. Di nuovo un'altra maglia altissima e di nuovo un'altra maglia altissima. Nella prima, diciamo, all'inizio ne abbiamo fatte solo 2 perché poi alla fine dell'altro giro andremo a fare la terza che ci congiungerà in modo che quella fatta con le catenelle sia al centro. Dopodiché ricominciamo il pattern, quindi maglia alta, quindi il pattern finisce con le 3 maglie altissime e ricomincia dalla maglia alta, quindi una maglia alta, una mezza maglia alta, 8 maglie basse, 1, 2, 3, prendo un po' di filo, 4, 5, 6, 7 e 8. Una maglia, mezza maglia alta, una maglia alta e 3 maglie altissime. 1, 2, e 3. Ricominciamo, faccio vedere l'ultima volta questo schema, poi sarà da ripetere per tutto il giro. Quindi una maglia alta, una mezza maglia alta, 8 maglie basse,
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 e 8. Una mezza maglia alta, una maglia alta, 3 maglie altissime, 1, 2 e 3, e seguiamo questo schema per tutto il giro. Ok, sono arrivata alla fine, ho fatto quindi la prima maglia altissima e mi ritrovo con dietro dopo 2 maglie altissime, di cui una sostituita dalle 4 catenelle, punto nella quarta catenella e chiudo con una maglia bassissima. Ok, come vedete abbiamo innanzitutto come primo step per rendere quadrato il nostro fiore, l'abbiamo reso rotondo, perché nel momento in cui io vado a colmare questi spazi che formano i petali, io vado a rendere rotondo il progetto e poi passare dalla forma rotonda alla forma quadrata è molto più semplice. Adesso il prossimo giro serve a consolidare ancora di più la forma rotonda ed è molto semplice, da qua in poi i passaggi sono semplicissimi. Quindi il prossimo giro è semplicemente un giro di maglie basse. Quindi proseguo, sopra ogni punto faccio una maglia bassa, in modo che diciamo al prossimo giro parto con una tavola bianca, diciamo, i punti tutti uguali. Quindi sopra ogni punto faccio la mia maglia bassa e proseguo così per tutto il giro. Ok, sono arrivata alla fine del giro e chiudo con una maglia bassissima. Ora che abbiamo definito la figura, diciamo la forma circolare, andiamo a creare gli angoli. Gli angoli verranno creati ogni 26 maglie. Adesso faremo un giro di mezze maglie alte. Ogni 26 mezze maglie alte andremo a fare un angolo. Ovviamente il primo, diciamo, la prima parte, la parte prima del primo angolo, scusate il gioco di parole, sarà di 13, perché noi faremo 13 mezze maglie partendo, faremo il nostro angolo, continueremo a lavorare con i nostri angoli e dall'ultimo angolo faremo altre 13 mezze maglie alte, in modo che questo blocco sia poi in effetti da 26 mezze maglie alte. Quindi iniziamo facendo 2 catenelle e faccio 13 mezze maglie alte, quindi 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 e 13. Nella maglia successiva faccio una mezza maglia alta, 3 catenelle e un'altra mezza maglia alta nella stessa maglia. Ops, è scappato. Vedete, in questo modo si forma questo buco che è il nostro angolo. Continuiamo con le nostre mezze maglie alte e questa volta partiamo col giro di 26 mezze maglie alte. Quindi 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ok, sono arrivata alla 26esima mezza maglia alta. In
quella successiva faccio una mezza maglia alta, 3 catenelle e un'altra mezza maglia alta e continuo in questo modo fino alla fine del giro, quindi altre 26 mezze maglie alte, l'angolo come vi ho fatto vedere, altre 26 mezze maglie alte e ricordandovi che poi dopo l'ultimo angolo vi rimarrà uno spazio più piccolo perché invece che 26 mezze maglie alte ne dovete fare 13. Ok, ho chiuso il mio giro con una maglia bassissima. Ora, quello che sarà il passaggio successivo è molto semplice, dovremo fare 2 righe, quindi 2 giri formati da maglie alte semplici in cui replichiamo gli angoli. Dopodiché cambieremo colore e faremo un ultimo giro sempre di maglie alte replicando gli angoli col colore giallo. Le chiudiamo tutte col colore giallo in modo che poi quando le andremo ad unire non si vedranno i stacchi e sarà tutto più uniforme. Quindi semplicemente andiamo a fare maglie alte semplici fino a quando non arriviamo all'angolo. L'unica cosa che cambia è che da adesso in poi gli angoli non saranno fatti da 3 catenelle ma da 2. Quindi arriviamo all'angolo con le nostre maglie alte, entriamo dentro, facciamo 2 maglie alte, 2 catenelle e 2 maglie alte, tutte dentro lo stesso angolo precedente, in questo modo. Dopodiché molto semplicemente si continua a lavorare tutte le maglie con una maglia alta. Proseguiamo così per tutto il giro, quindi fino ad arrivare qua, chiudiamo con una maglia bassissima e di nuovo 3 catenelle, continuo di maglie alte, faccio l'angolo e di nuovo chiudo il giro, quindi 2 giri semplici così. Dopodiché cambieremo il colore, 3 catenelle, maglie alte, rifacciamo i nostri angoli semplicemente col colore giallo. Ci vediamo alla fine. Eccoci qua, abbiamo finito quest'ultimo giro giallo e questo è il risultato della nostra mattonella a fiori. Ora di queste mattonelle, per fare una copertina da culla, quindi non troppo grande ma di una dimensione adeguata, faremo altre 4 mattonelle. Potete farle nel colore che preferite. Io nel mio caso ho voluto fare 2 grigio scuro e 2 di 2 azzurri diversi, uno un po' più chiaro e uno un po' più scuro da mettere alternati. Quindi ne metterò uno azzurro lì, uno nero lì, grigio scuro, uno da questa parte e uno da quest'altra. Ora dobbiamo semplicemente cucire, quindi si può cucire sia con ago che con l'uncinetto. Io preferisco sempre farlo con l'uncinetto. Allora, prendiamo, ovviamente sempre stando attenti al verso. Ora, se volete cucire con l'ago è indifferente, mentre con l'uncinetto se volete usare la maglia bassa e non bassissima, meglio andare sul retro e poi girare. Se invece volete usare la maglia bassissima come userò io, è indifferente. Quindi entro nei 2 angoli e aggancio il filo. Faccio una catenella, entro, vedete, nell'asola, magari avvicino un po', okay. Entro quindi nell'asola interna da una parte e dall'altra,
scarico il filo, lo faccio passare e faccio una maglia bassissima e proseguo in questo modo lungo tutte le mie catenelle, tutte le mie maglie, e andiamo a cucire così le mattonelle. Procediamo così lungo tutta la riga. Sono arrivata alla fine delle mattonelle e devo unire le altre due, quindi lavoro ancora l'angolo, in questo caso faccio una maglia bassa per lavorare l'angolo, poi prendo l'altra mattonella, entro e faccio una maglia bassissima, prendo l'altra mattonella e faccio un'altra maglia bassissima, dopodiché ricomincio con lo stesso lavoro, quindi unisco le mattonelle in costa dietro sostanzialmente. Vedi, in questo modo abbiamo agganciato le 4 mattonelle che poi quando andremo a fare la cucitura di lato si uniranno ancora di più. Continuiamo in questo modo per tutta la riga. Questo qua è un passaggio un po', non dico fastidioso, ma è quello un po' più laborioso perché avete tanta lana da tenere insieme, quindi il lavoro si fa un po' ingombrante rispetto alla singola mattonella. E continuiamo in questo modo per tutta la riga. Sono arrivata alla fine, chiudo l'angolo con una maglia bassa. Ora taglio il filo e chiudo con una maglia bassissima. Quindi abbiamo sostanzialmente cucito uno dei 2 assi principali. Ora facciamo la stessa cosa su il resto, su quest'asse qua rimanente. Eccoci qua, ho finito anche quest'asse qua con una maglia bassa nell'angolo. Quindi abbiamo cucito tutti e 4 i lati della nostra coperta, come potete vedere. Ora, quello che dobbiamo fare è spostarci sui bordi, fare 1, 2 catenelle e fare una mezza maglia bassa dentro all'angolo e poi fare tutto il contorno della coperta con mezze maglie alte. Ora, dove avremo gli angoli, diciamo a livello della cucitura, faremo la mezza maglia alta senza fare l'angolo. Ovviamente ai 4 angoli principali riporteremo l'angolo in modo che comunque rimanga la forma quadrata. Quindi continuiamo facendo le nostre mezze maglie alte lungo tutto il perimetro della coperta. Ok, abbiamo finito il giro di maglie attorno a tutto, di mezze maglie alte attorno a tutto il contorno. A questo punto possiamo procedere con la decorazione, diciamo, finale del bordo.
Allora, quindi faremo una catenella e 2 maglie basse, dopodiché faremo 5 maglie alte, 1, 2, 3, sposto così si vede meglio, magari così, ok, 3, 4 e 5. Dopodiché andiamo a fare 4 maglie basse, scusate, 4 maglie bassissime, 1, 2, 3, 4 e di nuovo 5 maglie alte. Vedete che si crea questa specie di ondulato che ricorda molto i petali del fiore perché è un ondulato comunque morbido. Quindi 3, 4, 5 e 4 maglie bassissime, quindi 1, 2, 3 e 4. Vedete che si crea un po' questa ondulatura. Continuiamo con 5 maglie alte e ripetiamo questo pattern per tutto il giro. Adesso arriverò all'angolo in modo da farvi vedere come lavorare l'angolo. Sostanzialmente andremo a arrotondare l'angolo. 3, 4, l'ultimo blocco di 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 4 maglie bassissime, quindi 1 l'abbiamo fatta, 2, 3, 4. Allora, dipende un po' come arriviamo all'angolo, quindi 2, 3, 4, 5, ok? E andiamo semplicemente, continuiamo con il nostro pattern, quindi se qua ci sono 2 catenelle e noi dobbiamo fare 4 maglie bassissime, una maglia bassissima, 2 maglie bassissime, 3 maglie bassissime, 4 maglie bassissime, si riprende con le 5 maglie alte. Quindi noi proprio ignoriamo totalmente il fatto che lì ci sia un angolo e proseguiamo con quella che è il conteggio del nostro pattern, indipendentemente da come arriviamo a quel punto. 4 maglie bassissime, procediamo così per tutta la riga. Ok, ho finito i giri di bordo con questa onda molto delicata, non resta altro che stirare la copertina. Grazie per avermi seguita, vi ricordo di iscrivervi al canale per ricevere le notifiche ogni volta che c'è un video nuovo, un tutorial nuovo. Vi lascio in descrizione il link al filato utilizzato, oltre che per chi vuole al mio shop dove potete trovare alcuni prodotti per sostenere il progetto e il canale. Grazie e ciao!